Una buona giornata a tutti voi telespettatori, un buon lunedì e un buon inizio di settimana. Ben ritrovati nel nostro consueto spazio riservato all'informazione. Ci occupiamo di autonomia del Veneto, perché proprio ieri, 50 anni fa, nascevano le regioni e allora questa ricorrenza è stata celebrata con un messaggio importante da parte del Presidente della Repubblica e tra l'altro proprio questo messaggio potrebbe avere un peso non da poco nel processo verso l'autonomia della nostra regione. Oggi ricorre una data importante, no? Il 7 giugno del 1970 e quindi sono 50 anni oggi giusti, e dalla prima elezione delle regionali. Quindi il 7 giugno del 1970 si votavano i primi amministratori regionali con la costituzione l'istituzione dell'ente regione. Un anniversario che il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella ha celebrato con un messaggio inequivocabile. Il principio di autonomia delle regioni e degli enti locali, ha affermato il Capo dello Stato, è alle fondamenta della costruzione democratica, perché appartiene al campo indivisibile delle libertà e costituisce un regolatore dell'equilibrio costituzionale. Sentite, ci arriva l'autonomia per via DHL, qui, cioè arriverà a 100 all'ora. No, io al di là delle battute ringrazio il Presidente Mattarella per aver voluto consacrare questa giornata. Sconosciute nel Regno d'Italia, dove al massimo c'erano le province, le regioni nacquero con la Costituzione repubblicana del 1948, ma furono istituite di fatto solo dopo 22 anni. Oggi, a 50 anni dalla loro istituzione, ne viene fuori, alla luce anche, io penso che il Presidente abbia valutato anche quello che è accaduto durante l'emergenza coronavirus, ne viene fuori una solidità di quello che è la logistica istituzionale in questo Paese, dove le regioni non sono un ente inutile, ma sono un ente che ha assunto un'operatività e un livello di conoscenza dei territori e di difesa dei territori che è unico. La lettura del messaggio presidenziale da parte del Presidente Zaia è suffragata dall'ultimo passaggio del Capo dello Stato. La stessa lotta alla pandemia, ha detto Mattarella, ci ha posto di fronte a nuovi interrogativi su come rendere migliore il servizio ai cittadini ed evitare che conflitti e sovrapposizioni tra istituzioni possano creare inefficienze paralizzanti o aprire pericolose fratture nella società. Un riconoscimento che potrebbe essere significativo anche nel cammino verso l'autonomia del Veneto. Io penso che le regioni escano con più vigore da questa partita e anche con un nuovo posizionamento dal punto di vista di architettura istituzionale nazionale. Ho esordito prima dicendo se qualche anno fa si metteva in discussione la loro esistenza, oggi il cittadino sa che in regione penso sia l'unica realtà assieme ai comuni dove i tuoi rappresentanti te li eleggi direttamente, mettendoci il nome sulla scheda. Hai la garanzia che comunque non c'è, sono rappresentanti del popolo, è un organo che legifera, che non è irrilevante, e poi è una realtà che comunque ha dimostrato di essere operativa. Il nodo del corso di medicina a Treviso, all'Università di Treviso, una discussione in corso ed è intervenuto anche il sottosegretario Martella. Penso che ci si possa mettere intorno a un tavolo, superare questi rilievi tecnici, evitare l'impugnazione, fare in modo che l'anno accademico possa partire, ma che questo avvenga nel rispetto delle leggi. Siccome le risorse a disposizione ci sono, io credo che sarà possibile evitare l'impugnazione. Disponibili a non impugnare la legge regionale istitutiva del corso di laurea in medicina a Treviso, a patto che si ragioni su risorse e competenze. L'attivazione di un percorso universitario, ribadisce il sottosegretario alla Presidenza del Consiglio Andrea Martella, è affare nazionale. Non è che può decidere Zaia dell'apertura dell'anno accademico o delle iscrizioni degli studenti, va fatto nell'ambito di una politica nazionale che riguarda il Ministero dell'Università e della Ricerca. La questione è anche finanziaria, inutile scomodare il fondo sanitario regionale quando ci sono le nuove risorse del decreto rilancio. Siccome in questo momento abbiamo stanziato una grande quantità di risorse sia per la sanità, 3 miliardi e 2, sia per l'università, 1 miliardo e 4 in 2 anni, di cui 500 milioni proprio a favore degli atenei, io credo che non ci sia nessun problema a risolvere questa questione, a superare i rilievi di ordine tecnico, ad avere le risorse a disposizione senza
togliere dall'ILEA, cioè dalle risorse che servono alla sanità regionale, e permettere quindi che si possa avviare l'anno accademico. Insomma, nessuno mette in dubbio il corso in sé. Certo, la partita tra pandemia, autonomia ed elezioni regionali rischia di diventare incandescente. Andrebbero evitati toni eccessivi, parole forti, ricerca di contrapposizione, in questo caso inutile. Siamo tutti d'accordo sull'opportunità che ci possa essere una nuova sede della facoltà di medicina a Treviso. Adesso invece ci occupiamo del maltempo che si è abbattuto un po' su tutta la pedemontana, dal Trevigiano al Bassanese, con fiumi che sono arrivati proprio al limite e scantinati allagati. Appariva così nel primo pomeriggio di oggi la pedemontana trevigiana vista da Treviso. Pioggia intensa ed incessante lungo tutta la fascia da Vittorio Veneto fino al confine con il Bassanese, così fitta che da Casella non si riusciva a vedere la città di Asolo. Una quantità d'acqua che l'intera rete idrica della Marca ha faticato a trattenere, con questi risultati. Questo è il Muson dei Sassi, a Casonetto di Asolo, torrente che più volte ha sommerso parte di Castelfranco. Qui l'utilizzo della vasca di espansione di Castello di Godego ha evitato il peggio. Non così è andata a Giavera, dove il Brentella è esondato con oltre 10 cm d'acqua sulle strade, purtroppo nei scantinati. Brentella che solo per l'allentarsi della pioggia non è tornato ad esondare anche a Montebelluna. Queste sono le immagini delle case inondate mercoledì scorso, da quella dell'ex sindaco Dino De Longhi a quella di familiari vicini, tutti con tavole, teli e ogni altra cosa utile per deviare le acque da bocche di lupo e soprattutto case e taverne. Stessa situazione per molte abitazioni lungo le strade di Montebelluna, dove in alcuni punti l'acqua ha superato i 20 cm d'altezza. Anche dal quartiere del Piave giungono immagini di case e strade allagate. Tra le attività colpite anche i magazzini Ferracin di Refrontolo, qui l'acqua ha raggiunto i 50 cm all'interno dei locali. Dopo la pioggia intensa caduta poco dopo mezzogiorno, qui siamo a Sernaglia. Il sindaco Mattia Perencin segnala l'intervento della protezione civile a Soligo, con l'asilo e la centrale termica delle scuole allagate. Volontari e pompieri in azione in altre località del comune di Farra, per un totale di una quindicina di scantinati allagati. Con le esondazioni vanno segnalate anche le frane, come a Borgo San Vittore sulle colline UNESCO, ma anche a Fregona. Infine allagamenti, palitele come alberi caduti anche a Gaierine, situazione che potrebbe peggiorare nelle prossime ore, come sottolineano dal Consorzio Piave. Infatti vasche di espansione piene e terreno intriso d'acqua potrebbero preludere ad ulteriori allagamenti. Infatti andremo a vedere poi nel corso anche del nostro telegiornale la situazione, perché è davvero peggiorata durante la notte in tante aree proprio della pedemontana, Bassanese compreso. E adesso invece andiamo sul Monte Grappa, andiamo proprio in cima Grappa, perché guardate in che condizioni si trova il Sacrario dopo 3 mesi di lockdown. Ossario di Cima Grappa. Ecco come si presenta in questi giorni, totalmente abbandonato, erbacce che crescono ovunque, degrado in uno dei luoghi più sacri, simbolo del sacrificio di tante vite umane, fratelli che hanno perso la vita nel primo conflitto mondiale. Eppure sono bastati pochi mesi di blocco causa coronavirus e guardate in che condizioni è ora il Sacrario, dove è custodita anche la Madonnina che veglia sulle anime di questi soldati. Quello che fa rabbia è che Cima Grappa non è abbandonata a sé, sono presenti i militari che hanno il dovere di presidiare e custodire l'ossario e tutta l'area circostante. E se in tempo di lockdown nessuno dalla pianura poteva salire sul Grappa per prendersi cura del monumento, era compito di chi sta alla caserma Milano, a 2 passi dalle tombe dei nostri eroi, che avrebbe dovuto farsi carico della manutenzione. È una questione di rispetto, invece pare che ci si sia dimenticati del Sacrario. Appena è stato possibile, alpini volontari, sconcertati da tanto abbandono, si sono rimboccati le maniche e hanno iniziato a pulire. C'è di più, chi ci ha inviato queste immagini con tristezza ci ha comunicato che domenica scorsa non solo non c'era alcun servizio d'ordine presente, ma c'era gente che bivaccava sulle scalinate e sui gradoni dove si trovano le tombe dei soldati morti in guerra, facendo picnic allegramente con tanto di piatti e bicchieri in plastica, lasciati ovviamente sul posto, incuranti della sacralità del luogo. Lasciamo a voi ogni commento.
Una situazione che fa davvero riflettere, quella in cui versa in questi giorni, in questi mesi Cimagrappa, totalmente abbandonato. Adesso invece andiamo a Vicenza, perché è ripartita la fase 3 con la riapertura di tantissime attività, e proprio il presidente della provincia di Vicenza, nonché sindaco della città, Francesco Rucco, traccia un po' il bilancio di questi primi giorni di ripartenza e riapertura. C'è tanta voglia di ripartire, le aziende stanno lavorando, le attività hanno ripreso, naturalmente questa è una città che ha voglia di vivere, lo sta dimostrando. Vicenza, fase 3. Il sindaco Francesco Rucco traccia un primo bilancio della ripartenza tra movida, voglia di uscire, di sole, di un ritorno alla vita. La città del Palladio ha rialzato le saracinesche dei bar, dei ristoranti, ma serve ancora molta attenzione, serve rispetto delle regole. Rispetto dell'ordinanza anti-alcol nella movida e quindi rispetto durante la sera, soprattutto con i controlli delle forze dell'ordine coordinate dalla questura, e quindi è un bilancio assolutamente positivo. Speriamo di tornare a una normalità piena già nei prossimi giorni. Questa settimana che si chiude, Vicenza ha lanciato il progetto delle barriere green nei plateatici dei locali per trasformare le piazze in veri e propri giardini in nome della sicurezza. E ancora parcheggi a tariffe agevolate per aiutare i clienti a tornare nei locali, nelle botteghe, a rivivere la città. Ma non solo, sono cadute le frontiere tra le regioni e Vicenza si aspetta un boom di turisti. Con la caduta delle prescrizioni e delle restrizioni, con la riapertura delle regioni, sicuramente si andrà verso un ritorno dei turisti. Speriamo, quindi siamo pronti ad accoglierli anche con le strutture ricettizie. Tante le attività dunque che sono ripartite, ancora bloccate, ancora possiamo definire in lockdown, sono invece tutte quelle strutture, i locali da ballo e quant'altro, e c'è parecchia preoccupazione da parte proprio dei gestori di questi locali, di queste attività. Dicono non sappiamo ancora cosa fare, siamo completamente esclusi. Sono stati i primi a chiudere a fine febbraio e saranno anche gli ultimi ad aprire, quando con esattezza ancora non si sa. Cresce la preoccupazione per i gestori dei locali di intrattenimento, discoteche, sale da ballo, luoghi di svago per tutte le età, che ormai da oltre 3 mesi hanno visto azzerati gli incassi. Dei dipendenti non tutti hanno visto la cassa integrazione, senza contare tutti gli altri lavoratori legati al mondo dello spettacolo che non sono coperti da alcun ammortizzatore sociale. Noi abbiamo un mondo molto vasto collegato, quindi artisti di tutti i generi, non solo i DJ ma i cantanti, i musicisti, e poi tutto quello che è l'artistico in genere, quindi performer, piuttosto che ballerini, acrobati, abbiamo di tutto. Infatti io mi batto spesso ultimamente, quando ho la possibilità di discutere anche pubblicamente, perché il nostro mondo venga equiparato al mondo della cultura, perché siamo veramente non considerati anche per questo motivo, mentre da noi la cultura c'è. Il presidente del Veneto Luca Zaia, che ieri ha incontrato la categoria, ha confermato l'impegno della regione nella stesura di un'altra ordinanza, probabilmente la prossima settimana, per far ripartire presto le attività ancora ferme, come appunto le discoteche, ma anche cinema, teatri e poi gli spettacoli dal vivo, le fiere e le sagre. Domani, proprio per le fiere, è previsto l'incontro con il ministro Gualtieri. Martedì si chiuderanno i tavoli a livello nazionale per le ultime linee guida che riguardano la congressistica, gli spettacoli, le sale gioco e le discoteche. C'è una breve pausa, ci troviamo tra qualche minuto. Ben ritrovati in diretta, andiamo a Treviso perché i commercianti che gravitano nell'area dell'aeroporto sono molto preoccupati a seguito della chiusura prolungata del Canova. La situazione inizia a essere drammatica anche in vista dell'estate e di un'estate che probabilmente sarà a freno a mano tirato, perché comunque anche con l'ultima notizia dell'aeroporto che non riaprirà prima di ottobre, i turisti saranno sempre più in difficoltà per raggiungere il nostro capoluogo e quindi rischiamo veramente di dover
stringere i denti per 3 mesi, ma non sarà così facile come si sperava. La tegola della chiusura prolungata del Canova proprio non ci voleva. 0 voli uguale 0 turisti, soprattutto stranieri, una voce in meno, un problema in più per un centro, quello di Treviso, che da anni segnava invece una graduale crescita di visitatori, ma i commercianti studiano un loro piano B, con l'obiettivo di intercettare i flussi in arrivo a Venezia. Non ci siamo persi d'animo, annuncio già che già da ieri stiamo lavorando con le agenzie di viaggio e con le agenzie di trasporti della nostra associazione per preparare un progetto che presenteremo nei prossimi giorni sia al Comune di Treviso sia all'assessore del turismo Veneto Caner, per cercare di veicolare comunque parte degli arrivi a Venezia verso la nostra città, verso Treviso. Ci permetterà magari di mettere un cerotto su una situazione che può farsi veramente drammatica. Drammatica, come hanno evidenziato i numeri della Camera di Commercio, 128 le aziende perse con il lockdown nel Trevigiano, negativi i segnali sul fronte degli affitti. Le agenzie immobiliari stanno iniziando a ricevere diverse disdette perché non in tutti i casi magari si riesce a mediare un nuovo canone d'affitto almeno per i mesi del 2020 e quindi molte attività sono costrette a dare disdetta. Questa disdetta spesso poi è mirata a cercare nuovi spazi magari economicamente più sostenibili, ma non in tutti i casi. Ci sono già diverse attività che hanno scelto di chiudere una volta per tutte. Anche per questo si guarda con preoccupazione al dibattito sull'attivazione del corso di medicina in città. Perdere un'occasione come questa anche per il tessuto economico della città rischia di essere un'altra batosta dopo un anno che già ci ha fatto solamente del male. E adesso invece torniamo a occuparci di una questione calda, quella che interessa, che riguarda la pala da Pontiana di Sant'Anna, che lo ricorderete è stata trasferita in fretta e furia, in totale sordina, dal Museo Civico di Bassano alle gallerie dell'Accademia di Venezia. Intervengono compatti, continuano ad essere compatti tra l'altro, i sindaci della Pedemontana, che dichiarano che la politica non deve centrare nulla, non può centrare nulla la politica, la pala deve tornare a casa, ovvero a Bassano. Una perdita importante per il territorio, soprattutto sotto l'aspetto culturale e artistico, non solo di Bassano ma dell'intero territorio. Come tutti i resto dei sindaci siamo compatti nel richiedere il ritorno a Bassano. Naturalmente, sicuramente, penso anche per il passato, con l'amministrazione precedente avranno fatto degli accordi in cui si andava a valorizzare un po' un progetto a lunga gettata che riguarda anche l'intervento su altre opere, su altre mostre per portare a Bassano. Dobbiamo mettere in campo tutte le risorse che abbiamo per poter rivivere a Bassano un periodo culturale molto importante. Trasferimento della pala di Sant'Anna da Bassano a Venezia. I sindaci sono compatti al di là del colore politico, perché qui la politica non c'entra proprio nulla. Parliamo di cultura, di arte, di territorio, sviluppo, turismo. Da sindaco è logico che dobbiamo fare di tutto per riportare l'arte, la cultura nel nostro territorio, che è il territorio della Pedemontana, perché sia la pala di Sant'Anna sia quella anche di proprietà della parrocchia di Mussolente, che è in custodia presso il Museo Civico, sono opere di Jacopo da Bassano e quindi sono opere che devono rimanere nella nostra ricchezza. E il nostro territorio, la nostra Pedemontana, urla allo scandalo nel momento stesso in cui un tassello prezioso del nostro patrimonio viene strappato in sordina in tutta fretta alla città, neanche fosse un bene privato. 64 anni in cui il Museo Civico ha esposto, custodito, mostrato un'opera grandiosa realizzata da uno dei bassanesi più illustri, Jacopo da Ponte. I sindaci, abbiamo sentito, si dichiarano pronti a muoversi uniti, si dichiarano disposti ad aiutare la sindaca Pavan a far tornare la pala di Sant'Anna a casa. Ma la prima cittadina deve capire che la casa non è Venezia, è Bassano, proprio quella città che l'ha votata un anno fa, a cui ora pare lei abbia voltato le spalle. E andiamo a Padova, perché potrebbero scattare denunce per gli organizzatori della manifestazione della settimana scorsa in pieno centro città. Il presidio all'inizio di Corso Milano per ricordare la morte di George Floyd, l'afroamericano fermato dalla polizia a Minneapolis, si era trasformato poi in un corteo per le vie del centro fino alle piazze. Quanto accaduto sabato scorso, però, ora potrebbe avere conseguenze giudiziarie per gli organizzatori. Un corteo pacifico, senza incidenti, certo, ma non aveva l'autorizzazione per muoversi. Si ipotizza dunque che siano state violate le norme che regolano i cortei, ma anche le restrizioni anti-assembramento legate all'emergenza Covid-19. La manifestazione
manifestazione ha provocato la reazione dei commercianti della zona, visto che il traffico è stato parzialmente bloccato. Ora la questura verificherà anche i filmati della sfilata prima di procedere con gli eventuali provvedimenti. E parlando di maltempo, abbiamo visto poco fa le immagini di una giornata terribile, una domenica terribile per tutta la Pedemontana, e abbiamo in collegamento Skype il collega Ferdinando Garavello che si trova, sei a Mussolente, giusto Ferdinando? Buongiorno Vanessa, buongiorno anche ai nostri telespettatori. Siamo nella zona fra Mussolente e Liedolo, dove in pratica il maltempo che in altre zone del Bassanese, della Pedemontana, ha scaricato solo molta acqua, si è trasformato in grandinate anche molto forti. Ci parlano di accumuli di parecchi centimetri, ma la cosa più grave di questa grandinata, poi questa sera avremo anche le interviste con gli esperti, certo, riguarda la forma dei chicchi di grandine, che avevano i cosiddetti lobi, ovvero non erano come delle noci tonde, tanto per capirci, erano una specie avevano come delle escrescenze che quindi hanno fatto molti più danni. Immaginiamo una specie di stella di ghiaccio che scende dal cielo e quindi non colpisce solamente ma taglia, quindi dove batte taglia e distrugge tutto. Ci sono stati danni molto molto importanti all'agricoltura, stiamo aspettando anche da parte delle associazioni di categoria qualche informazione in più, ma insomma il Gran Turco, il grano, le colture in generale, anche i vigneti di questa zona sono stati colpiti molto gravemente. I danni in via di definizione saranno davvero importanti. Certo. Il rischio è quello che per tutta la settimana possano ripetersi almeno fino a domani, dopodomani, situazioni molto simili, perché la temperatura si alza, si sente insomma che è caldo, il calore non fa altro che aumentare la potenza di questi temporali, di dare forza, e quindi il rischio è quello di altre grandinate, di altre piogge che per quanto riguarda la parte verso Asolo diciamo hanno causato anche l'esondazione di torrenti e piccoli smottamenti, quindi una situazione in divenire e molto pericolosa. Per quanto riguarda invece tutta la zona che va da Bassano verso Marostica, Breganze, abbiamo sentito questa mattina anche le coltivazioni di ciliegie, i vigneti si sono salvati, insomma è un po' un modo di dire, ma non hanno subito danni gravi perché ha fatto solamente molta pioggia, quindi non è caduta la grandine, i cannoni sono entrati in azione, che siano serviti o meno ce lo diranno poi gli esperti, però in quella zona non ha fatto i danni che invece ha fatto da questa parte. Noi adesso siamo qui. Un terreno sempre più fragile, Ferdinando, anche causa maltempo proprio, è sempre più fragile, è l'unica parola che si può utilizzare in questo momento, in questo frangente. Certo, anche perché in questo caso gli agricoltori sono praticamente indifesi di fronte a eventi di questo genere, perché non c'è modo di scongiurare grandinate o di difendersi da grandinate che scendono avete visto le foto, poi le abbiamo anche, le rimanderemo questa sera nei nostri TG, le foto di questi chicchi di grandine con delle lame, lì diventa impossibile difendersi in alcun modo, quindi è un territorio che dovrà fare i conti con un cambiamento di mentalità anche in questo settore. Vedete qui vi faccio vedere, c'è un campo di Gran Turco che è stato insomma abbastanza martoriato, falciato, che non è un buon momento per subire danni questo in agricoltura. Bene, grazie. Per il momento, Vanessa, è tutto. Grazie Ferdinando per questo aggiornamento. Abbiamo visto insomma una situazione davvero drammatica proprio per le nostre colture, le colture della Pedemontana. E adesso invece parliamo di un ritrovamento non da poco. Andiamo a Padova. L'emergenza sanitaria legata al coronavirus ha costretto gli italiani a casa. Come è successo a Claudio, 47 anni, impiegato padovano, risultato positivo al Covid-19 e quindi in isolamento mentre si trovava dalla madre a Cagliari. Durante questo periodo l'uomo, riordinando la cantina, ha trovato una cassapanca con una sorpresa, una pila di banconote. Sono 454 milioni di lire. Il tesoro, restato sepolto in cantina, è con tutta probabilità stato nascosto dal nonno materno, che di professione era banchiere anni prima. Sorge quindi il problema di cambiare le banconote. L'uomo si affida a un'associazione che a suo nome chiede alla Banca d'Italia che gli vengano riconosciuti 234.471,43 euro. Al momento non è arrivata ancora nessuna risposta al signor Claudio, che ha però fatto sapere che devolverà parte della somma per la ricerca contro il Covid-19.
Beh, immagino lo stupore e lo shock che ha provato questa persona trovando tutti quei soldi in lire, ancora abbiamo sentito. Padova, abbiamo in collegamento Federico Fusetti direttamente da Padova. Federico, mascherine, però mascherine c'è qualcuno che finisce nei guai ancora una volta. Che è successo? Buongiorno ai telespettatori. La Guardia di Finanza di Padova ne ha sequestrate 610.000, sono veramente tantissime, perché avevano il marchio CE, ma in realtà questo marchio CE era stato applicato senza che ci fossero le autorizzazioni. Quindi insomma sono stati bravi finanzieri, perché evidentemente hanno avuto notizia che c'era questo carico sospetto di mascherine, sono andati in alcuni centri commerciali, in alcuni negozi dove erano già state messe in commercio, sono riusciti a risalire all'indietro nella filiera commerciale, hanno trovato a Pianiga, quindi siamo in provincia di Venezia ma comunque al confine con Padova, hanno trovato un magazzino in cui c'erano queste 610.000 mascherine con il marchio CE, ma un marchio CE che era stato applicato in maniera irregolare. Quindi, in un secondo tempo, quindi? No, a quanto pare queste mascherine, adesso ovviamente stiamo cercando di approfondire, poi stasera saremo più precisi, ma a quanto pare queste mascherine sono arrivate dalla Cina e il produttore cinese già aveva messo il marchio CE, giusto per non sbagliarsi. Per non perdere tempo, esatto, non sbagliarsi, aveva già applicato il marchio CE al momento della produzione, ma in realtà quel marchio lì significa che hai passato dei test di laboratorio, significa che hai una validazione che arriva direttamente dall'Unione Europea, quindi insomma non è che si può fare così a cuor leggero. Quindi sono arrivate già marchiate e chi le ha ricevute in Italia, le ha stipate in questo magazzino trovato dalla Guardia di Finanza, le ha messe poi in commercio, quindi stavano andando man mano in commercio. Il rappresentante di questa azienda è stato denunciato alla Procura di Venezia per frode in commercio. Mentre ovviamente le mascherine sono state sequestrate tutte. L'altra cosa interessante è che questo sequestro in un certo senso, oltre a tutelare ovviamente i consumatori, perché insomma, è stato tolto dal mercato un dispositivo che poteva potenzialmente anche essere pericoloso, ma soprattutto insomma, anche è una tutela per quei commercianti che rispettano le regole, magari fanno i salti mortali per riuscire a venderle al prezzo minore possibile. Poi arrivano queste mascherine che in barba a tutte le disposizioni vengono messe in maniera illegale sul mercato e magari anche a un prezzo più basso, perché si possono permettere, chi fa queste operazioni si può permettere di applicare prezzi competitivi ma in maniera ovviamente scorretta. Tra l'altro la questione mascherine, vogliamo ricordare anche tantissime mascherine che sono state acquistate ancora qualche tempo fa, però per il blocco che è stato posto non sono mai state distribuite, non sono mai arrivate addirittura a chi le ha comprate spendendo anche parecchi soldi. È vero, è successo anche questo, qui magari parliamo di una cosa diversa. Sì, certo. Parliamo di un processo diverso, però qui direi che il lavoro delle Fiamme Gialle è stato egregio. Bene, allora grazie a Federico Fusetti per questo aggiornamento. Insomma, abbiamo sentito l'importanza del lavoro delle Fiamme Gialle che sono riuscite a incastrare queste persone e quindi insomma, per fortuna sono state ritirate dal mercato. Adesso invece parliamo di una proroga che interessa tutte le persone che sono state truffate dalle banche popolari. A causa del coronavirus molte persone hanno ricevuto i documenti in ritardo, alcuni hanno ricevuto i documenti la settimana scorsa, ma anche oggi abbiamo constatato che molta documentazione era carente e quindi come tale si sono ritardati gli inserimenti delle pratiche. Il termine del 18 giugno quindi rischia di essere troppo breve e quindi rischia di lasciare fuori molte persone. Anche i risparmiatori coinvolti dai crack bancari rischiano di venire ulteriormente danneggiati dagli effetti collaterali dell'emergenza sanitaria. Ecco che per poter contare di più è necessaria l'unione delle forze, a partire da quelle dei legali che rappresentano e difendono anche molti vicentini. Abbiamo costituito un gruppo, siamo circa un centinaio e abbiamo convenuto sulla opportunità per quanto possibile di posticipare questo termine del 18 di giugno per consentire anche a quelli che non hanno avuto modo finora di inserire la loro pratica di poter accedere al fondo.
Anche le maggiori associazioni di consumatori venete hanno inviato una lettera a Consap per chiedere la posticipazione del termine del 18 giugno. Per questo stesso obiettivo si chiede l'appoggio anche dei rappresentanti regionali della politica nei confronti del governo. La nostra richiesta quindi è quella rivolta ai parlamentari veneti, per quanto possibile, per quanto si possa fare, di chiedere anche in sede parlamentare una posticipazione di questo termine, anche solo di un mese, per consentire l'ingresso anche delle persone che hanno ricevuto in maniera così in ritardo la documentazione. Io mi sono sentito anche con il sottosegretario Villarosa, il quale mi ha appunto indicato che secondo la sua opinione è compito del Parlamento quella di chiedere questo rinvio proprio perché i parlamentari hanno il collegamento con il territorio. 1400 fan di Vasco Rossi sono stati truffati nel corso del tour del 2018 che ha toccato anche Padova. Ci sono anche un 61enne di Albignasego, in provincia di Padova, e un 43enne moldavo residente a Fontaniva, sempre in provincia di Padova, tra le persone che la Procura di Bologna ritiene facessero parte di una banda di truffatori ai danni di almeno 1400 fan di Vasco Rossi. Il gruppo criminale aveva clonato il sito di un'agenzia di vendita di biglietti online per la tournée Non Stop Live 2018 del cantautore Rizocca, riuscendo a intascare così qualcosa come oltre 500.000 euro, ma lasciando senza biglietto gli ignari appassionati di Vasco che solo il giorno del concerto si accorgevano che ai varchi non vi era alcuna biglietteria e che il codice in loro possesso, acquistato anche molti mesi prima dell'evento, non era valido. Di qui le indagini della Procura su segnalazione della società autorizzata a vendere i biglietti per i concerti del tour del 2018. La Procura della Repubblica di Bologna ha potuto riscontrare che i siti internet, le SIM telefoniche e i conti correnti utilizzati per ricevere i pagamenti delle false prenotazioni per i concerti fossero intestati appunto a dei prestanome. L'indagine potrebbe perciò far emergere altre responsabilità. C'è una pausa, ci vediamo tra pochissimo. Siamo nuovamente in diretta, tra l'altro tra pochissimo arriverà il governatore Zaia assieme agli assessori Lanzarin e Bottacin, tra l'altro oggi ci sarà anche un ospite particolare, l'aveva annunciato ancora ieri, vedete la postazione è ormai allestita, quindi si tratta soltanto di aspettare qualche minuto. Allora come sempre a questo punto diamo una lettura ai vostri messaggi che ci state inviando al 340 3218 379. Cominciamo con perché per l'apertura delle scuole non si prende in considerazione l'uso delle visiere come fanno in Cina, quindi questo è, tra l'altro c'è anche chi ci scrive piuttosto del plexiglass a scuola non potrebbero mettersi la visiera, quindi insomma stanno cercando di dare tanti suggerimenti ai nostri telespettatori in vista proprio della ripresa dell'anno scolastico che ancora non si capisce come sarà realizzata, come sarà strutturata. Mascherine, ieri nessuno le aveva se non in mano, è rischioso, se si torna indietro per colpa di tantissimi la nostra economia che fine farà, ci chiede questa nostra telespettatrice. E ancora, certe manifestazioni dal punto di vista della salute fanno proprio paura, sì, perché magari in tante manifestazioni la gente non rispetta quelle che sono le misure minime, ovvero mascherina e distanze di sicurezza, proprio l'ABC della tutela della propria salute e della salute del prossimo. Purtroppo ci sono anche queste occasioni purtroppo negative, dobbiamo assolutamente far di tutto per rispettare noi stessi e far rispettare anche agli altri però questi dettami. E ancora Roma, con i continui ritardi sulle risposte da dare alle regioni, cerca sempre il pretesto per aver modo di impugnare i provvedimenti. E ancora da Roma non ci si potrà aspettare nulla di buono, l'ultimo sgambetto sull'impugnazione del documento relativo alla facoltà di medicina di Treviso, di cui ci siamo occupati anche nel corso del nostro notiziario, una questione che sta tenendo parecchio banco in questo periodo, anche perché davvero c'è necessità che parta a pieno ritmo la facoltà di medicina anche a Treviso.
Questa è bella, siamo una coppia di Bari, vediamo ogni giorno la conferenza stampa del governatore. Beh, insomma, Zaia che arriva fino a Bari e questa coppia non si perde una conferenza stampa, così come quest'altro messaggio: alcuni dei miei clienti della Lombardia in questo periodo hanno seguito la conferenza stampa di Zaia per avere un po' di serenità, cosa che a quanto pare non è avvenuta in altre regioni, nello specifico non è avvenuta in Lombardia. E ancora, la gente in strada è più attenta e ligia alle disposizioni di alcuni titolari di esercizi tipo fruttivendoli, tabaccai e parrucchieri. In effetti è vero che in alcune occasioni le persone rispettano assolutamente mascherine e quant'altro, capita magari di vedere alcuni gestori di negozi che invece non lo fanno. È arrivato il governatore Zaia e allora io vi lascio alla conferenza stampa. Ve lo ricordate? Big Bang ha detto stop. Chi è che lo diceva? Bravi, siamo vecchi, niente da fare. Però per prima aveva risposto a Martina, quindi... No, grazie, buongiorno a tutti. Vedete che oggi abbiamo un graditissimo ospite che è il dottor Paolo Rosi, poi passerò la parola a lui, che in qualità... oltre che di direttore del 118 dell'ASL veneziana e coordinatore del 118 Veneto, immagino che sia una delle figure più autorevoli che possono dare anche una storia, uno spaccato di quello che è stata la vicenda coronavirus, perché 118 vuol dire la nostra rete di emergenza e urgenza, vabbè, ma poi passerò la parola al dottor Rosi. Nel salutarvi, nel ringraziarvi per essere presenti, vi dico che cerco di fare anche un po' di economia nei tempi per lasciare più spazio al dottor Rosi e passo subito alla lettura del bollettino. Sono 750.248 i tamponi effettuati, scusate perché 750.248, scusate, il numero dei positivi è di 19.187. Ah, è vero che l'isolamento oggi non c'è. Allora, il numero dei ricoverati sono 319. Dovete scusare, non ho i delta rispetto a ieri. Terapie intensive, eccolo qui, 15. Quindi si sta scendendo. Resta sempre un positivo, un solo coronavirus in terapia intensiva dei 15. Totale dei morti 1955. Avete visto che il bollettino oggi è 0, dei quali morti in ospedale 1401. Dimessi 3.447. Dopo ovviamente vi diamo tutta la documentazione, dovete scusarmi. I nati sono 68. Bene, due brevi comunicazioni, poi le domande, poi passiamo la parola al dottor Rosi. Intanto volevo dirvi che rispetto a quello che sta accadendo per il mondo della scuola c'è preoccupazione. Ovvio che è naturale che con la ripresa scolastica, che noi auspichiamo avvenga dopo le elezioni, ma se le date sono quelle che stanno circolando, vuol dire che per avere l'apertura delle scuole dopo le elezioni, vuol dire che le scuole apriranno a fine settembre e primi di ottobre, il che diventa anche imbarazzante, cioè vuol dire marzo, aprile, maggio, giugno, luglio, agosto, settembre, 7-8 mesi di fermo scolastico. A me non sembra una roba normale, no? Tutto ciò premesso, è pur vero che in via prudenziale i ragazzi debbano essere messi in sicurezza, è pur vero che le linee guida vanno adottate, però noi crediamo, ed è un lavoro che porteremo avanti anche con i colleghi governatori, crediamo che le linee guida debbano essere interpretate anche per una loro sostenibilità. Oggi c'è la giornata di protesta e guardate, non la condivido perché piove governo ladro, va bene protestare, la condivido perché comunque è giusto che si riaccendano i riflettori sulla scuola. La scuola oggettivamente in tutti questi mesi ha vissuto di vita sua,
ha vissuto del buon impegno e della voglia di fare di moltissimi docenti, della stragrande maggioranza dei docenti, che senza attrezzature, senza dispositivi sono riusciti a mettere in piedi quello che è poi la formazione a distanza. E ovviamente la tenacia dei ragazzi che hanno colto questa sfida e delle famiglie. Guardate, a me è piaciuto che il Presidente della Repubblica abbia riconosciuto il cavalierato a un docente che, malato di coronavirus in ospedale, ha continuato a fare lezione a distanza ai suoi ragazzi. Era di un istituto alberghiero, penso campano, se non ricordo male. Allora guardate, se la soluzione è andiamo un tanto al chilo per non rischiare e quindi cominciamo a vedere plexiglass, box e altre menate del genere, decisamente no. Guardate, potrei farvi vedere le mail e i messaggi che arrivano dai docenti che dicono: guardate, noi con i bimbi abbiamo bisogno di fisicità, c'è bisogno di interazione, non è che possiamo fare le lezioni nelle cabine, mettendo i ragazzini nelle cabine e proteggerli a questi livelli. Pensiamo anche noi, ne abbiamo parlato anche questa mattina in una riunione approfondita fatta con gli assessori, in particolar modo c'era l'assessore Lanzarin e la dottoressa Russo, pensiamo anche noi che alle linee guida, quelle che il CTS, quindi il Comitato Tecnico Scientifico Nazionale, ha ipotizzato, possano essere non edulcorate, ma possono essere reinterpretate mettendo in sicurezza i ragazzi. Ed è esattamente, a me spiace dirlo, è esattamente quello che era accaduto per le spiagge, per i ristoranti, per molte attività che avevano delle linee guida INAIL sostanzialmente non praticabili e poi si sono trasformati in linee guida delle regioni che hanno portato il loro contributo. Quindi se mi chiedete qual è la posizione del Veneto, è quella di costruire nuove linee guida alternative, di tenere aperto il dialogo con il governo in maniera costruttiva, di certo non pensare a contrapposizioni o prove muscolari, ma cercare di mettere le condizioni sia ai ragazzi che ai docenti di lavorare in un ambiente che non sia un ambiente confinato dove ognuno vive sotto la sua campana di vetro, perché il che non c'entra nulla con la scuola. Detto questo, potrei anche non escludere di portarvi magari per un aggiornamento, glielo chiederò, la professoressa Dadalt, glielo chiederò, che adesso è direttore della clinica pediatrica nominata di Padova, magari per un aggiornamento anche rispetto a coronavirus e pediatria, coronavirus e età pediatrica. Penso che questo potrebbe essere utile anche per le tante famiglie che vi seguono, vi leggono, e quindi dare anche un'informazione di quello che è magari tutto lo spauracchio della sindrome di Kawasaki, del quale si è parlato tanto, ma poi l'incidenza clinica si è visto che è minimale, o piuttosto che il livello di contagio che si diffonde attraverso i giovani. Quindi noi lavoriamo per delle linee guida alternative e siamo qui oggi a sostenere le ansie del mondo dei docenti e delle famiglie e ovviamente degli studenti. Detto questo, altra comunicazione che vi voglio dare, ringrazio l'assessore Bottacin, anzi prima di ringraziare l'assessore Bottacin, rispetto all'università e alla partita del corso di laurea in medicina, questo per noi è il punto stampa del coronavirus, solo con fatti eccezionali parla di altro, poi vi parlo di Bottacin perché c'è il tema dell'emergenza meteorologica, per cui penso che ci stia nell'emergenza urgenza a parlare anche di questo. Restando nell'ambito sanitario, ho parlato anche questa mattina con il Ministro Speranza. Io sono fiducioso del dialogo che abbiamo instaurato con il Governo rispetto al Ministro Speranza, al Ministro Boccia e al Ministro Gualtieri. Io ho parlato con tutti e tre. Nelle prossime ore si deve assolutamente trovare una soluzione a quella che è un'impugnativa, che è un'onta nella storia di questo Paese, cioè dopo un'emergenza come quella che abbiamo conosciuto dal punto di vista sanitario e dopo aver visto un accordo che va sostanzialmente a suggellare quello che è un percorso storico, ovvero la creazione del corso di laurea in medicina e chirurgia a Treviso, voluto dalla Regione del Veneto e dall'Università di Padova. Se da un lato vi confermo che per noi non ci sarà un minimo istante di arresto,
delle iscrizioni, delle attività, anche perché fra 8-10 mesi avremo concluso anche il nuovo ospedale che ha 1000 posti letto ed è la culla per questo neonato, no? la facoltà di medicina, il corso di laurea, scusate. Dall'altro vi dico anche che auspico che si risolva questa impugnativa, o meglio citata impugnativa, ancora non è paventata impugnativa, anche se il Consiglio dei Ministri ha dato l'ok, ma fino al 16 c'è tempo per trovare una soluzione. Questo momento nel quale la politica, chi ha responsabilità di governo a livello regionale e a livello nazionale, è chiamato a riparare i danni che fanno i burocrati dentro nei nostri uffici. Per cui noi abbiamo già dato delle risposte, le consideriamo esaustive, le abbiamo date tramite l'avvocatura. Spero che si risolva il problema, che si risparmino risorse economiche e che non si paghino avvocati. Se il governo deciderà di procedere con l'impugnativa, noi andremo con l'artiglieria pesante di natura legale, ovviamente, tecnico-legale, in Corte Costituzionale e difenderemo il nostro provvedimento fino alla fine. Siamo certi di aver ragione, vi ricordo che la contestazione è: avete un fondo regionale sanitario di 9 miliardi 600 milioni, ci state chiedendo di utilizzare, avete deciso di utilizzare, noi come Regione, 6 milioni di euro di 9 miliardi e 600 milioni per sostenere il corso di laurea in medicina, che non mi sembra avulso dalle finalità del Fondo regionale della salute. Per cui noi continuiamo a dire che funziona così, è un fatto anche di principio, non solo di risorse, questo lo capite da soli, però è un principio inviolabile, visto e considerato che se passa il principio secondo il quale a Roma qualche ufficio decide di impugnare, a noi non va più bene. Infine vi dico due informazioni che ritengo strategiche, una per la sicurezza, anzi una per la sanità. Vi dico che si è svolta questa mattina a Vicenza l'udienza del processo contro i vertici della Miteni per l'avvelenamento delle acque da FAS, dove la Regione si è costituita parte civile con l'avvocato Pinelli. Voi sapete che noi abbiamo portato avanti questa costituzione come parte civile, eccetera. Si sono concluse regolarmente le formalità della citazione dei responsabili civili e il giudice ha dato atto della correttezza delle notifiche effettuate dalla Regione Veneto al fallimento Miteni e alle due società controllanti della Miteni, la società giapponese Mitsubishi, quindi oggi abbiamo avuto l'ok, è una giornata storica, Mitsubishi Corporation, che oggi ha depositato l'atto di costituzione, e la società lussemburghese International Chemical Investors. Sono due società che sono collegate a questa vicenda. La Regione Veneto, grazie alla propria iniziativa di chiamare nel processo due multinazionali dell'importanza di Mitsubishi e International Chemical Investors, ha dunque ottenuto che esse, in caso di accertamento di responsabilità degli imputati, dovranno garantire con il proprio patrimonio il risarcimento del danno cagionato al territorio e conseguentemente ai singoli cittadini veneti. Stiamo parlando di salute, danneggiati dall'inquinamento. Il processo è rinviato all'udienza del 12 ottobre 2020 alle ore 10. Perché vi dico questo? Voi sapete che noi abbiamo investito su questa linea, diciamo, di difesa e risarcitoria con l'avvocato Pinelli. Abbiamo deciso di chiamare in causa le due multinazionali. All'aver avuto riconosciuto questo passaggio ci permette oggi di avere un interlocutore dall'altra parte del tavolo capiente per un eventuale processo e azione risarcitoria. Dopodiché i tribunali decideranno chi ha ragione, abbiamo rispetto dei giudici, però è bene dire che è la prima volta nella storia che accade una cosa del genere. Questa è salute. Infine ringrazio l'assessore Bottacin e poi tutta la squadra della Protezione Civile, perché ieri hanno fatto 157 interventi a Treviso, in provincia di Treviso, e 164 in provincia di Verona. Voi vedete che abbiamo delle previsioni che sono inquietanti, abbiamo decine di comuni. Io ho dichiarato, vi faremo avere il provvedimento in giornata, lo stato di crisi, di emergenza. Lo tengo aperto, lo dico onde evitare che qualcuno che si inquieti o ha preoccupazioni, lo terrò aperto fino alla fine di questa ondata, diciamo, triste meteorologica. Quindi se dura 5 giorni, 6 giorni, 7 giorni, tutto quello che accadrà da qui ai prossimi giorni rientra in quello stato di emergenza. Quindi lo dico a quelli che mi dicono: ma Zaia
magari mercoledì non ha dichiarato lo stato di emergenza. È già questo valido, aggiungeremo i comuni giorno dopo giorno, lo possiamo fare, evitiamo di fare tante scartoffie e quindi grazie al assessore Boltacin per il coordinamento che ci garantisce. Abbiamo avuto tanti danni, grandinate, abbiamo avuto allagamenti, abbiamo avuto un sacco di smottamenti, frane, e quello che non è piovuto in 5 mesi, fra l'altro dei quali 3 praticamente in lockdown, col sole fuori, la gente dentro in casa, adesso si è rovesciato, c'è pioggia fuori, la gente che esce, c'è proprio il massimo della vita. Questo è un anno bisestile, ricordatevelo, e quindi bisogna segnarselo. In Veneto si dice anno bisesto, anno senza sesto, che vuol dire anno che non ha senso. Grazie, passerei quindi la parola a voi per le domande, poi vi presento il dottor Rosi e gli cedo anche ovviamente i microfoni. Tosate inaugura il famoso giro da sinistra verso destra, poi c'è il collega Vinazzi dell'ANSA e altri, l'avanzanza è già prenotata. Buongiorno Presidente. Ciao Filippo. Qualcosa di più magari sulla scuola, lo dico perché è un argomento di evidente e direi palpitante attualità che interessa tantissime persone. Le linee guida del governo le abbiamo viste, insomma un po' questi famosi plexigas, le barriere, si parla di visiere anche. Abbiamo detto nei giorni scorsi, ma insomma lo dicono tutti, che il mondo della scuola è stato dimenticato, c'è un malessere, proprio un disagio e una protesta evidente direi e unanime che attraversa tutte le componenti di questo mondo. Allora, qualcosa di più circa i correttivi che la Regione Veneto, ma mi pare di capire che anche le altre regioni insomma siano intenzionate. Ma guarda, noi abbiamo delegato il servizio di prevenzione, come abbiamo fatto in altre occasioni, poi l'assessore Lanzarin, ma anche l'assessore Donazzan che sono in collegamento, attenderanno e discuteranno, collaboreranno col servizio di prevenzione, quindi la dottoressa Russo, per delle linee guida diciamo fatte in casa, il che non vuol dire che non valgono di meno delle altre. Se io leggo le linee guida del CTS dico che si è voluto stare dalla parte del formaggio, come si dice, no? C'è ovvio che se tu distanzi i banchi da 2 metri, ci metti lo studente dentro in una cabina, stile cabina telefonica, l'aula diventa quasi un call center, no? Li guardate, distanziati, con i separé, eccetera, a me sembra, qualcuno mai potrà dire che ci sarà un contagio in una situazione del genere, ma se i bimbi stanno anche a casa si contagiano anche di meno, se vogliamo proprio fare i più realisti del re. Invece noi pensiamo che, come è accaduto, pensate alla ristorazione, la ristorazione era destinata a non aprire mai, ha aperto, abbiamo contagi zero. Per carità, anche la fortuna vuole la sua parte. Io non dico di mettere a rischio i ragazzi, però è pur vero che se il servizio di prevenzione del Veneto e poi delle regioni italiane ci danno anche delle alternative più sostenibili, partendo dall'eliminazione di tutto quello che sono le infrastrutture di plexiglass e altre menate del genere, direi che è positivo. Cioè, pensare, tutti noi siamo stati a scuola, pensate se ci mettessero, fossimo ragazzini, andassimo a scuola con la visiera, con le box dove andare dentro, il distanziamento, cioè gli avremo, come si vuole, arriveranno alla fine del corso di studi, ma saranno tutti depressi, cioè provati psicologicamente, ecco, più che depressi. Noi non vogliamo questo, stiamo parlando dell'età evolutiva, stiamo parlando dell'età particolare. Lasciami dire, Filippo, che gli insegnanti, come è accaduto per le regioni, in questa emergenza si sono nobilitati e hanno sdoganato la loro figura. Cioè, sono stati eroici nel tenere in piedi le lezioni. Guardate, ve lo dico sinceramente, io non ci avrei mai creduto, avrei mai pensato che si creasse un così importante senso di responsabilità. Cioè, gli insegnanti ci hanno dimostrato che anche se il sistema salta, se fosse stata una guerra, tale è, comunque loro hanno continuato a erogare, e questo io penso che siano usciti nobilitati e più forti di prima, perché nessuno se la sarebbe aspettata un'azione del genere, no? Perché poi è semplice, no? Manca il computer, manca qua, manca là, invece bravi, veramente bravi.
E io questo non smetterò mai di dirlo, io ne conosco molti e so la fatica che hanno fatto a mettere in piedi queste elezioni, che non è stato facile, perché di strumenti ne avevano zero, questa è la verità. Un dettaglio. Prego. È ipotizzabile una soluzione, tra virgolette, tipo ristoranti, cioè distanziamento di 1 metro, mascherina per gli alunni, per i docenti, gel... Ma stiamo in prevenzione, però quella è la filosofia, è quella di rendere l'aula vivibile. Poi sai anche il tema della mascherina, noi vogliamo avere anche conforto dai clinici, perché stiamo parlando di bimbi, io non so, c'è una mattina che uno si respira la CO2 che si accumula dentro nella mascherina, che effetto faccia al cervello. Per cui anche lì dovremmo capire il ricambio d'aria nelle aule e poi capire anche clinicamente quanto i bimbi possono essere interessati da un'eventuale ulteriore reinfezione di coronavirus, che poi lasciatemelo dire fino in fondo, perché adesso è inutile che ci facciano finta di non saperlo, ma se ci arriva un'ondata come quella di marzo, di febbraio, secondo voi si possono aprire le scuole? Di cosa stiamo parlando? Parliamo della fase di convivenza che è gestibile. Se arriva un'onda di piena ti tocca non chiudere solo le scuole, ma richiudere tutto quello che avevi aperto. Mignazzi. Sì. Tanto chiarisco che sono per metropolitano.it, non per ANSA, visto che ho Chiedo più scusa. testate. No, ma chiarisco semplicemente se Prego. Ormai sei una PMI. Sei una PMI. Una domanda che è qui invece a metà tra il Presidente e l'assessore Lanzarin. La settimana scorsa avete annunciato che anche in Veneto partiva l'indagine di sieroprevalenza. Volevo sapere se c'era, sì, ho qui il comunicato, Sì. quella avviata dall'Istat e così via. Ma noi non abbiamo notizie di chi abbiamo contattato. Non avete nessun riscontro dopo una settimana? Noi non sappiamo, non abbiamo... Tutto a livello centrale. Perfetto, grazie. Prego. Allora c'era la Vanzan e poi le colleghe, immagino, Zambon, Milva, Fois, sì. Presidente, buongiorno. Ieri Ciao. sera le agenzie di stampa hanno rilanciato questa nuova polemica sui dati, nel senso che c'è una discrepanza tra i dati della protezione civile e i dati forniti dalla Regione Veneto, ma non solo il Veneto, anche altre regioni. È stato fatto capire che le regioni metterebbero o più o meno morti a seconda del... A voi risulta questa cosa? E soprattutto che dati avete voi diversi da quelli della Protezione Civile Nazionale? Se poi a fine giornata funziona così, che verso le 5-6 del pomeriggio abbiamo un riepilogo nazionale. Che è quello che va dato alla Protezione Civile. Nazionale. Sì. Però anche ieri i dati non collimavano. Noi mandiamo i dati a Roma, poi dopo non sappiamo. Noi vi confermiamo il bollettino, non solo punto. la Protezione Civile come faccia ad avere un dato difforme rispetto ai morti in Veneto o in altre regioni, perché sono le regioni che comunicano i dati. Comunque la nostra dichiarazione è che per noi fa fede il bollettino, che è quello che diamo alla Protezione Civile, fatto su misura per la Protezione Civile, perché noi l'avremmo fatto in maniera diversa, oltretutto. Quello del 17? Sì, quello sarà. Quello della mattina. Noi guardiamo solo quello della mattina. Voi date quello della mattina, ma quello è il problema, perché voi date quello della mattina. No, quello del pomeriggio è fatto solo per voi. L'abbiamo sempre detto che per noi fa fede quello della mattina e quello della mattina è quello che viene inviato alla Protezione Civile. Quindi l'invito è che a voi arriva alle 5 un dato e la Protezione Civile inserisce alle 6 il dato della mattina. Questo probabilmente è il motivo. Però l'abbiamo già detto più volte questo aspetto, ma non a voi, cioè a livello nazionale. No, ma tant'è che quando escono le notizie a volte si incrociano il dato a 0 contagi, 0 morti, che però è il bollettino del pomeriggio. Loro hanno quello della mattina. Noi abbiamo, a dir la verità, abbiamo anche tentato di fare solo il bollettino mattutino, però poi c'è, giustamente voi che siete sul territorio, avere il bollettino serale significa avere veramente la giornata, no? Quello del mattino è vecchio quando chiudi i giornali, quando chiudete i vostri servizi. Altre cose, Alba? No. Allora, Van Zambon, Vandrioli, Fois. Buongiorno. Buongiorno. Tornando
per un attimo al tema della scuola. È uno di quegli argomenti che cercherete di portare avanti con un fronte compatto con le regioni, con le altre regioni. Allora, riusciamo a fare il punto di quali sono gli argomenti che cercate di condividere completamente per poi avere un fronte compatto per il dialogo con il governo? Abbiamo detto il trasporto pubblico locale, se ci sono novità, la scuola mi dice di sì, altro? Noi adesso abbiamo tutto il tema dei grandi eventi. Immaginiamo che da quello che si dice, ma sono notizie di corridoio, che prima del 15 ci sia un DPCM che va a regolamentare ovviamente altre aperture. Ovviamente in quel DPCM ci dovremmo fare allegare tutte le nuove linee guida che ancora non sono state allegate. A tutt'oggi vi ricordo, oggi è lunedì, si aprono i centri estivi per i 03, a tutt'oggi il governo non ci ha detto nulla per le linee guida 03. Quindi in quel DPCM finiranno dentro anche quelle linee guida, immagino, no? Saranno già superate dal fatto che tutti hanno aperto, però vabbè, dobbiamo prendere atto che è così. Solo una precisazione. Prego, Milva. Diceva prima delle linee guida più sostenibili per Sì. quanto riguarda i ragazzi. E come andate in sovrapposizione sul... Ma guarda Emilva, io penso una cosa, che accadrà quello che è accaduto con le linee guida INAIL, no? Non è che sono a bocciatura, però chiederemo al governo di allegare al DPCM delle linee guida prodotte dai servizi di prevenzione delle regioni. Le regioni sono in grado di mettere in piedi delle linee guida che siano, diciamo, più sostenibili e che diano più vivibilità anche nelle aule. Ripeto, quelle modalità che io ci vedo nelle linee guida CTS, no? I 2 metri, il plexiglass, sono modalità da infezione importante, ma quando c'è un'infezione importante si deve chiudere la scuola, non possiamo pensare, anche perché c'è qualcuno che accompagna il bambino, c'è qualcuno che deve uscire di casa, come si può gestire un'infezione importante pensando di tenere aperta la scuola? Lasciate perdere che i bambini siano meno o più aggredibili dal virus, ma non sta in piedi il ragionamento, quindi ho l'impressione che siano andati col bazooka dove bastava una cerbottana. Fois? E poi sì, Emiliano. Ciao. Farmi solamente una precisazione, anche perché si parla tanto giustamente della sicurezza dei bambini, però devo anche annotare e farmi portavoce del fatto che in redazione ci arrivano veramente parecchie telefonate da parte di insegnanti, educatrici sopra i 60 anni che hanno proprio paura per quello che riguarda la loro salute, essendo poi anche entrando oramai anche in una fascia d'età piuttosto a rischio in cui le conseguenze del contagio possono essere serie. Ma guarda, stai confermando quello che ho appena detto, nel senso che nel momento in cui, se si tratta di una fase 2, cioè questa della convivenza, ci sta la linea guida, diciamo, più soft di quella, che è quella della convivenza con il virus, ma una convivenza con una virulenza che è quasi zero. E l'abbiamo vista, no? Il ristorante lavora, il bar lavora e tutte le storie che sapete. Se diventa più importante, l'unica soluzione è la chiusura, non mettere i box di plexiglass, perché giustamente abbiamo degli insegnanti che sono magari più a rischio e noi non possiamo esporre migliaia di insegnanti all'infezione perché qualcuno si è inventato il box. Cioè, il box non va bene, punto e basta. Emiliano. Buongiorno Presidente. Buongiorno. Possiamo tornare sulla vicenda della Miteni? La Regione del Veneto aveva condotto, ricordo, serie, insomma, accurate ricerche sia sull'inquinamento della falda acquifera e anche sulle possibili effetti sulle famiglie venete. Non ricordo, mi perdoni se sono arrivate quindi a una chiusura queste ricerche, Ma sì, guarda, che se faranno appunto parte del processo. Allora, considera che qui la situazione è molto complicata perché gli attori in questa situazione sono molti, è giusto che sia così, no? Pensa solo al ruolo del NOE, quindi dei carabinieri, il ruolo dell'ARPA, che è altra realtà autonoma nelle indagini, la regione, le disposizioni della regione e dall'altro c'è il privato ed in mezzo ci sono coloro che sono i danneggiati, no? I cittadini per primi, i bimbi, le famiglie, vi ricordo le mamme dei FAS e infine le comunità, perché le comunità subiscono l'eventuale inquinamento del sottosuolo e del soprassuolo, quindi pensate alle acque ad esempio. In questo contesto ormai ci sono bancali di carte in procura mandati dalla Regione. La Regione ha iniziato
dal luglio 2013, se non ricordo male, a inviare le prime carte. Considerate che a noi è arrivato lo studio del CNR, era CNR? Sì, fine maggio. Fine maggio 2013. Da allora noi abbiamo iniziato a produrre, c'è lo studio che diceva guardate che in Italia ci sono dei focolai, usiamo anche qui questo termine, di inquinamento nelle falde dei FAS, non solo da noi. Noi siamo stati anche virtuosi, qualcuno so che ogni tanto si agita, ma ve lo dico, siamo riusciti a mettere in piedi, abbiamo speso quasi 10 milioni di euro per mettere in piedi, un po' di meno, forse 8 milioni, mettere in piedi il più grande laboratorio nazionale che analizza i FAS, perché non è che esiste lo strumento per analizzare i FAS, cioè sono nuovi inquinanti come sono definiti. Abbiamo fatto mettere i filtri a carbone in maniera tale che comunque la zona rossa possa avere dall'acquedotto l'acqua a garanzia che non ci siano i FAS e molte altre attività. Abbiamo istruito pratiche, mandato memorie, abbiamo dato l'incarico, ci siamo costituiti come parte offesa, parte civile, in più siamo coloro che hanno chiamato in causa le multinazionali. Siamo in questa fase qui. Altro? Altre domande? Allora, io passo la parola al dottor Paolo Rosi. Ripeto, lui è una colonna portante, è una delle colonne portanti del Servizio Sanitario Veneto, è direttore della 118 della Veneziana, è coordinatore del 118 Veneto. È la storia del 118 al punto tale che gli abbiamo dato anche un periodo, fra virgolette, sabbatico per andare in Sierra Leone con Don Dante Carraro, Medici con l'Africa, QAM, e ha istituito il 118 in Africa, in Sierra Leone, con quante ambulanze? 100, sì. Un centinaio di ambulanze. Io ho visto anche l'immagine, bello, emozionante, vedere che dal nulla oggi lì hanno comunque un servizio di emergenza-urgenza. E questo è merito suo. Perché ho invitato il dottor Rosi? Perché il dottor Rosi ci può dare uno spaccato, lo dà a voi, quindi per vostro tramite ai cittadini, di cosa è stata l'emergenza questa emergenza coronavirus con l'emergenza urgenza, quindi col 118, come abbiamo gestito non solo i malati ma i flussi di informazione. Qualcuno si dice ma il modello Veneto, ecco adesso capirete cos'è il modello Veneto. Il modello Veneto è quello di rispondere al telefono in maniera appropriata quando uno ti chiama e capirete perché vi dico ste robe. Le prese in carico, i flussi di telefonate, le uscite delle ambulanze e ovviamente lui che è stato l'uomo che io ho voluto come coordinatore in questa partita anche del coronavirus, la cross, quindi come si sono incrociati le eventuali ospitalità nelle nostre terapie intensive di pazienti che venivano da fuori e come è la filosofia che abbiamo adottato nel caricare le terapie intensive. Al dottor Rosi peraltro poi a un certo punto gli ho anche chiesto di andare a farmi da supervisore nel Veronese perché avevamo il problema di focolai e siamo partiti con il Covid Center, quindi con le terapie intensive di Villafranca che era uno dei fronti che abbiamo allestito, ovviamente c'era il direttore Girardi, tutti, però insomma ha portato la sua esperienza. Gli cedo veramente con piacere i microfoni. Terzo qua Paolo. Prego. Poi lui vi ha portato anche delle slide che vabbè in maniera cartacea evitiamo di proiettare. Stavi sempre da poco. Posso toglierla? Grazie Presidente. Ecco, per spiegare cosa ha fatto il sistema su 118 durante l'emergenza Covid, vanno poi evidenziate quelle che sono le peculiarità del nostro sistema rispetto ad altre realtà anche nazionali. Noi abbiamo voluto dare, quando dico intendo la Regione, quindi per ovviamente avallo e decisione del nostro Presidente, abbiamo dato e abbiamo voluto mantenere al 118 una valenza di carattere provinciale. Non abbiamo voluto accorpare le centrali operative su unità sovraprovinciali perché per noi il 118 non è un call center che riceve una chiamata e eroga un servizio automaticamente in maniera meccanica, ma è una struttura che ha un ruolo importante nel coordinamento dell'attività di urgenza e emergenza con uno stretto legame con gli ospedali. Stretto legame con gli ospedali vuol dire che il 118 è un attore della pianificazione strategica ed operativa della gestione dei malati durante la fase acuta, degli accessi in pronto soccorso, dei criteri di ospedalizzazione, della destinazione del paziente in base alla patologia che ha e quindi non all'ospedale più vicino.
Ma oltre a questo il 118 ha anche un forte legame con la struttura territoriale e quindi questa valenza provinciale fa sì che, siccome il percorso sanitario del paziente è gestito quasi integralmente in ambito provinciale, così il 118 ha contatti con tutte le strutture che gestiscono il paziente. Sull'ambito territoriale è importante il rapporto costante con i sistemi di igiene pubblica e con la medicina generale e la continuità assistenziale, perché per l'utente che chiama il 118 non sempre l'ospedalizzazione è la risposta migliore. Spesso la chiamata al 118 è perché l'utente non sa che il suo percorso può essere migliore attraverso il medico di medicina generale piuttosto che l'intervento di altri soggetti. E quindi questa è l'attività ordinaria del 118, è quella di trovare la giusta soluzione a chi chiama il 118, ma anche fornire supporto agli ospedali per la ricerca dei posti letto di terapia intensiva, orientare la gestione dei ricoveri, evitare l'iperafflusso dove ci sono già troppi pazienti. Queste funzioni sono anche garantite dal fatto che tutte le chiamate sono risposte da un infermiere, non da un infermiere qualsiasi, ma un infermiere con una grande esperienza prima in ospedale, in area critica e poi anche sul territorio. Supportati, che è una peculiarità, in teoria dovrebbe essere nazionale, ma in realtà molte regioni non hanno questa caratteristica. Diciamo che si tende un po' a automatizzare la risposta, invece per noi, nonostante abbiamo dei sistemi che fanno in modo che gli operatori seguano degli indirizzi in modo che tutti abbiano la stessa risposta di fronte allo stesso problema, per noi la risposta professionale è fondamentale perché ogni paziente fa storia a sé. Non esistono algoritmi, esistono pazienti ed esistono bisogni, è quella che oggi si chiama precision medicine. Le linee guida da sole non bastano. Basta seguire gli algoritmi che in letteratura hanno evidenza, bisogna dare a ogni singola persona quello di cui ha bisogno in quel momento. E questo è il nostro sforzo ed è legato al fatto che oltre all'infermiere abbiamo anche la presenza del medico che supporta l'infermiere nelle situazioni più complesse. Questa è stata una caratteristica che ci ha consentito di sviluppare una risposta particolare al Covid. Dapprima il fatto che le centrali operative che sono in rete tra loro tramite il coordinamento regionale emergenza-urgenza nel giro di 12 ore hanno adottato tutti lo stesso algoritmo per la gestione delle chiamate, sviluppato in accordo con la direzione prevenzione, con le cure primarie, con i servizi di igiene pubblica, in cui ogni paziente in base ai sintomi che aveva e alle sue condizioni veniva instradato sul giusto percorso, che non necessariamente era il trasporto in ospedale. Questo è stato fatto rafforzando molto il numero di operatori presenti e rafforzando anche il numero di medici che si sono affiancati agli infermieri per capire bene i sintomi del paziente, per rapportarsi con i medici di medicina generale, per rapportarsi con i servizi di igiene pubblica e segnalare i casi che dovevano essere attenzionati ai fini della diagnosi e anche della prevenzione nei confronti dei loro contatti. Questo sistema ha fatto sì che, a fronte di un aumento importantissimo delle chiamate, perché le chiamate nel mese di marzo sono passate dalle 50.000 ordinarie alle 75.000, vuol dire il 50% di carico di lavoro in più nelle centrali operative, ma le missioni, cioè gli interventi in ambulanza, sono passati rispetto a marzo 2019 che erano oltre 50.000, sono diventati 40.000. Quindi vuol dire che a fronte di un aumento del numero di chiamate abbiamo lasciato a casa molto più gente. La nostra stima è che quasi 200 persone al giorno che hanno chiamato il 118 sono state poi prese in carico da altri servizi e non dal pronto soccorso ospedaliero. E questo credo che sia stato fondamentale, da un lato per proteggere l'ospedale, ma anche per trovare per ciascun paziente il percorso adeguato. Guardate che lasciare a casa un paziente non vuol dire lasciarlo senza cure, vuol dire dargli le cure giuste nel setting assistenziale corretto e avere un sistema in grado di scattare nel momento in cui le condizioni cliniche peggiorano. Questo è quello che è stato fatto e ripeto è stato fatto perché sono stati in gioco dei professionisti, questo evidentemente non può farlo un call center. A fianco di questa attività il coordinamento regionale emergenza-urgenza tramite 118 ha anche gestito il monitoraggio dei posti letto di terapia intensiva, che voleva dire avere
costantemente l'idea di come andava sviluppandosi l'occupazione di posti letto, quali erano gli ospedali più interessati, in modo da fornire anche all'area sanità e sociale gli indirizzi su dove intervenire per aumentare questa disponibilità, ma voleva anche dire organizzare i trasporti in modo che i pazienti afferissero all'ospedale dove c'era posto letto disponibile. Questo nella fase critica è stato particolarmente impegnativo e noi avevamo un monitoraggio costante in cui i rianimatori inserivano i letti occupati man mano che si occupavano, ma noi elaboravamo ora per ora l'andamento nei posti, vedevamo quanti posti si liberavano e avevamo delle proiezioni che ci dicevano cosa sarebbe successo il giorno dopo. Le proiezioni iniziali erano spaventose, posso dirlo, Presidente. Erano numeri che non saremmo riusciti a gestire. Andando avanti abbiamo visto che invece le misure prese hanno consentito di ridurre l'afflusso e che quindi i letti che siamo riusciti progressivamente ad attivare, perché è stata una corsa contro il tempo, noi sapevamo che avremmo attivato il giorno dopo i letti lì, ma non avevamo ancora i respiratori, quindi non sapevamo se sarebbero arrivati quel giorno. Questo è stato un rincorrere l'emergenza, ma come ha detto un nostro collega, stando sempre un passo avanti al virus. Ecco, credo che questa sia un po' la descrizione di quello che ha fatto il 118 con tutto il sistema ospedaliero, compresi i pronti soccorsi, ed è stato restare per tutta l'epidemia un passo avanti al virus. Io credo che sia sufficiente per discutere. Beh, la CROSS, allora, con la CROSS è la centrale operativa remota che di fatto fa le funzioni del Dipartimento della Protezione Civile, la quale non deve raccogliere quanti sono i posti letto liberi in regione, per questo non dice nulla. È chiaro che se io mi aspetto che il giorno dopo entrino in ospedale 40 persone in terapia intensiva, devo preparare per il giorno dopo 40 letti, quindi è chiaro che questi letti saranno liberi per il giorno dopo e questa operazione, sempre stando avanti un passo al virus, l'abbiamo fatta quotidianamente, quindi ogni giorno i letti crescevano di 25, di 30, di 40, perché sapevamo che quella era la pressione. Uno dei compiti dell'emergenza è proprio prevenire quello che succederà il giorno dopo in base all'osservazione. Allora noi fin dall'inizio abbiamo dato posti letto a questa CROSS per pazienti non Covid ovviamente, perché noi avevamo 450 letti prima che cominciasse tutto. Ovviamente non erano vuoti, erano pieni, perché normalmente noi abbiamo ogni giorno 15-20 posti letto liberi su cui si turnano i traumi, le emergenze e i pazienti operati. E quindi il tasso di occupazione dei posti letto della terapia intensiva deve essere prossimo al 100%. Questo vuol dire che ricoverare pazienti infettivi vuol dire necessità di tenerli isolati dagli altri. E quindi finché le terapie intensive non sono state svuotate dei pazienti che c'erano, un po' perché è venuta meno la loro necessità, un po' perché è calata l'attività chirurgica di elezione, quindi fino a quel momento noi potevamo ospitare pochi pazienti Covid positivi perché non potevamo mescolare gli altri, quindi abbiamo dato alla CROSS la disponibilità di posti letto non Covid, abbiamo dato anche la disponibilità ad accogliere le emergenze non Covid al territorio delle regioni limitrofe, perché uno dei problemi delle regioni fortemente attaccate al Covid era che avevano il problema opposto a noi, cioè dovevano isolare i pazienti non Covid e quindi noi abbiamo dato la disponibilità a ricevere direttamente dal territorio, dalle ambulanze che li soccorrevano, i pazienti che ne avessero avuto necessità. Durante la fase Covid ovviamente la nostra disponibilità è stata zero, perché eravamo a più 10, più 50, più 100, più 150 pazienti ricoverati. Dal 31 marzo, quando era chiaro che la tendenza era diversa, abbiamo iniziato a dare prima 2, poi 4, poi 5 disponibilità di posti letto al giorno per l'emergenza delle altre regioni. Questo è stato appunto un calcolo fatto sulle proiezioni che avevamo delle possibili occupazioni. Quando siamo stati sicuri che eravamo fuori dall'emergenza, allora abbiamo cambiato la disponibilità che avevamo. Credo sia questo che volevi, Luca. Ma intanto ringrazio, se posso solo aggiungere una cosa, mi permetto. Passaggio della disponibilità, perché poi è un passaggio delicato anche dal punto di vista etico, no? Chi ti chiede disponibilità e tu la dai o non la dai. Il dottor Rosi ha detto una cosa tra le righe. Noi avevamo i 10 posti letto liberi, i 15 posti, ma sapevamo anche che il giorno dopo le riempivamo, infatti si riempivano.
Quindi non era sufficiente guardare la lista e dire beh, il Veneto era ancora 20 liberi, perché poi noi abbiamo dimostrato che siamo arrivati negli ultimi giorni, si contavano sulle dita di una mano i posti liberi. Avete sentito il professor Navadesi che vi ha detto la grande scelta del Veneto è stata quella di fare 1000, adesso io non mi ricordo il numero esatto, le subintensive, quindi abbiamo comprato una marea di caschi, di CPAP e di strutture che evitavano di caricare in terapia intensiva. Per cui la solidarietà c'è stata fino in fondo quando è stata possibile. Allora, il mio elenco prevede Emiliano, Zambon, Prigioni, Andriolli, Tosatto, ci mettiamo... Andavo a casa stasera. e Van Zandt che non aveva fatto la mano e Fois, perfetto. Buongiorno, posso? Certo. Senta, vorrei con lei toccare l'aspetto umano. Mi passi il termine, per me siete stati la fanteria, cioè, voi siete le persone che rischiando in primis il contagio e addirittura mi verrebbe anche da dire magari rischiando anche per le proprie famiglie, rincasando la sera, le chiedo dove si trova il coraggio di affrontare un mostro come quello che avete affrontato, di cui si sapeva quello che si sapeva, insomma, e con i presidi inizialmente che avevamo a disposizione, un po' bene o male tutti, parlo di regioni ampliando, parlo di Italia in generale. E chiudo, le chiedo, ha toccato anche un altro tema, non abbandonare il paziente, non abbandonare la richiesta, ma dover operare delle scelte che a volte per chi è votato a salvare vite umane possono diventare anche forzature o insomma scelte difficili da affrontare, nonostante lei ha rimarcato chiaramente non li abbiamo abbandonati, sono stati presi in carico da altre tipologie insomma di strutture o di sanità. A lei, grazie. Beh, se tutte le domande sono così andiamo a casa domani, però non stasera. No, allora, due risposte per 2 domande. La prima è: non siamo stati più esposti di molti altri reparti, perché sicuramente in pronto soccorso, sicuramente nelle terapie intensive, nelle subintensive, nelle medicine Covid, tutti sono stati esposti a questo rischio. Chiaro che noi abbiamo dovuto darci delle regole, perché la differenza è che non conosciamo i pazienti quando andiamo a prenderli. Allora, qui però ci aiuta molto il nostro modo di ragionare, che è quello di cercare di darci delle regole il più protettive possibile. E dove abbiamo trovato il coraggio? Credo che un elemento distintivo di chi lavora su EMA, che è anche poi comune a chiunque lavora nell'area dell'emergenza, è la passione per questo lavoro, perché se uno non volesse rischiare non andrebbe in elicottero, non andrebbe in ambulanza, insomma farebbe un altro mestiere, chiederebbe di lavorare in ambulatorio dove è più tranquillo. Quindi diciamo, non dico che il rischio è il nostro mestiere, ma chi lavora al SUEN sa che ha un livello di rischio che è superiore e che non è solo quello infettivologico, è anche di altra natura. Però devo dirvi una cosa, che noi la prima cosa che ci siamo chiesti come sistema regionale del 118 è stata che protezioni dobbiamo adottare. E posso dirvi che noi nel sistema 118 abbiamo avuto dei positivi prima dei casi di Venezia, quando ancora non sapevamo che il virus circolava, ma dopo quegli episodi non c'è stato un solo operatore, che fosse medico, infermiere o autista, che sia stato contagiato. Nessuno. E sono tutti sottoposti a tamponi ogni 10 giorni. E è vero, avevamo una limitazione dei dispositivi, soprattutto avevamo paura che finissero, ma questo ci ha aiutato a fare le scelte giuste, cioè a dire usiamo le protezioni più avanzate per le situazioni veramente a rischio, vediamo di avere la massima precauzione ma senza esagerare, commisuriamo al rischio quello che facciamo. Il bello è stato che gli operatori hanno aderito a questa cosa, nessuno ha detto no, io voglio la tuta, la maschera FP3 eccetera, hanno capito che stavamo ragionando comunque per garantire a tutti la sicurezza e a posteriori questo ha funzionato, quindi credo sia stata la scelta vincente. Quando al discorso dei pazienti, guardate che trovare il giusto percorso per il paziente è, soprattutto nelle fasi finali della vita, è una sfida quotidiana della medicina. Col Covid non è cambiato nulla, anzi direi che è nata una maggiore sensibilità su questo, perché l'anziano ha allettato da tempo che arriva naturalmente alla fine della vita, non lo dobbiamo torturare con cure non necessarie.
La terapia intensiva non è un luogo dove andare a morire. La terapia intensiva è un luogo dove va chi può essere curato per un certo tempo perché quella è una sua malattia intercorrente che può essere risolta. Ma chi purtroppo ormai è giunto alla fine della vita, e questo è inevitabile, è giusto che venga trattato in maniera etica, con la cosa più compassionevole possibile, con tutta l'assistenza di cui ha bisogno, ma senza, e lo dico sottolineando, costringerlo ad avere delle cure di cui non ha bisogno. Io credo che da quello che ho letto, in alcuni casi sul Covid, sia nata una forma di aggressività nei confronti dei pazienti. Perché è normale che se un anziano, un oldest old, un centenario, arriva ad avere una polmonite grave, uno scompenso cardiaco terminale e purtroppo non ha più gli organi, non sono più recuperabili, prima del Covid si accettava che venisse condotto all'esito naturale. Dopo il Covid pareva che dovessimo ricoverare tutti in terapia intensiva, ma questo è inumano. Costringere la gente a morire in terapia intensiva è disumano. Quindi questa è la mia risposta. Chiaro che poi la sfida del fine vita è una sfida difficile sempre. È difficile ovviamente di più nel giovane, nel quale la morte è un evento imprevisto, ma è difficile anche nell'anziano, laddove lo devi accompagnare e sai che non hai più armi per salvargli la vita. Questo è un dramma che viviamo quotidianamente. Chiaro che in una situazione in cui aumentano le morti, aumentano anche le situazioni in cui viviamo questa difficoltà. Però, adesso forse serenamente non è il termine corretto, ma la viviamo consapevoli di cercare di fare le scelte giuste, mettendo sempre davanti il paziente, perché quella è la chiave della scelta. Grazie. Zambo. Buongiorno dottore, provo a compensare con rapidità. Quanti pazienti da altre regioni alla fine abbiamo potuto accogliere complessivamente? Guardi, io non ho ancora il dato finale. Sicuramente di pazienti accolti nei reparti ordinari siamo oltre il centinaio. Nelle terapie intensive mi risulta che i degenti che provengono da altre regioni siano tra i 15 e i 20. Quanto è stato determinante proprio nell'evitare di occupare gli ospedali, indirizzare, quindi un triage, lei parlava di infermiere e di medico, che quindi a seconda del paziente che telefonava indirizzarlo a cure terapeutiche, quindi magari a percorsi... Al giusto percorso. Esattamente, al giusto percorso e quindi anche di terapie. Ma per noi, le dico, è stato complesso perché non è mai facile spiegare a uno che ti chiama per venire in ospedale che l'ospedale non è la scelta migliore. Però eravamo supportati dal fatto che insieme alla direzione prevenzione, insieme alle cure primarie, avevamo concordato una specie di flowchart in cui i pazienti andavano inquadrati e quel flowchart dava la soluzione migliore. Questo è il primo aspetto. La seconda è che abbiamo avuto il forte supporto dell'igiene pubblica, che poi gli telefonava e gli spiegava a cosa da stare attenti, ma anche della medicina generale. Questa secondo me è una grande novità, perché magari in passato qualche frizione con i medici di medicina generale ce l'abbiamo avuta, ma in questo caso io ho trovato una disponibilità enorme da parte loro a supportare i pazienti. Quindi alla fine, anche se magari qualche telefonata durava mezz'ora per spiegare che quella è la soluzione, perché l'idea di andare in ospedale sembra salvifica. Però alla fine sì, è stato pesante, è stato complicato, ma è stata anche un'operazione di successo, anche nei confronti delle case di riposo, perché anche le case di riposo probabilmente erano sicuramente il luogo migliore dove tenere certi pazienti senza portarli in ospedale e disporli magari a cariche virali molto più alte. Lei ha detto prima che non siete un call center, questo lo avevamo anche capito e credo anche vissuto. Che cosa è cambiato rispetto alla normalità di prima nel non essere un call center? Perché la variabile sono le famiglie che sono rimaste fuori dagli ospedali e lamentano tutti, questo è il leitmotiv, un distacco completo con quello che è successo poi. Quindi avete voi deciso per i pazienti, a differenza del prima dove forse anche nel fine vita... Ricordo che intanto è sempre il paziente che decide. Non arrivava Quindi, spesso in un grande... quando, salvo i casi nei quali il paziente non è più in grado di comprendere,
è il paziente, non sono i suoi familiari che decidono del proprio futuro. Questo è fondamentale nel rapporto terapeutico. Quindi il paziente è sempre stato al centro anche del processo decisionale. Laddove si parla di soggetti che non erano in grado di intendere e volere, è chiaro che alcune situazioni sono state complesse, però io credo che comunque le famiglie siano state informate e coinvolte, così come erano informate le famiglie degli agenti di terapia intensiva, anche tramite strumenti multimediali per contattarle. Cioè, io adesso ovviamente non posso parlare di quello che è avvenuto agli ospedali, però noi abbiamo cercato sempre di garantire un'informazione ai familiari. Se la chiamata arrivava da casa, ovviamente l'interlocutore era il familiare, se il paziente non era in grado, e a lui veniva spiegato tutto. Poi, chiaro, noi abbiamo anche qui una filosofia particolare, vogliamo che il familiare sia sempre a fianco del paziente, anche in ambulanza, non solo se è un bambino, anche in pronto soccorso, quindi questa ha chiaramente cambiato molto. È stato anche questo ovviamente una difficoltà, soprattutto con gli anziani fragili che perdono anche i punti di riferimento familiari, però questa è una partita che dovevamo giocare così. È chiaro che la disposizione di non far salire nessuno in ambulanza era fondamentale per preservare il sistema, ma anche per preservare quel qualcuno che non abbiamo fatto salire in ambulanza. Ma per voi è cambiato molto questo? O era solo un rapporto professionale per cui... No, è chiaro che questo è uno dei problemi che abbiamo dovuto gestire. È chiaro che se non c'è un rapporto diretto col paziente e se non ci sono dei tramiti che conoscono la sua storia, che magari hanno una capacità di interlocuzione maggiore come può avere un familiare rispetto a un estraneo, questo ha sicuramente complicato la vita. Questo è stato uno degli elementi di complessità che abbiamo dovuto gestire, però non è che avessimo scelte alternative su questo. Tosato. Buongiorno dottore, un dettaglio che non ho capito e poi una domanda magari. Il dettaglio è questo, diceva abbiamo avuto dei positivi tra gli operatori prima di Venezia, cosa significa? No, di Venezia. Abbiamo avuto a Venezia, al SUEN di Venezia, di soggetti che sono risultati positivi al tampone, ma questo è avvenuto quando abbiamo trovato i primi casi a Venezia, quindi prima che si sapesse che il virus circolava. È stato fatto il tampone a quelli che erano entrati in contatto con, o che potevano essere entrati in contatto con dei soggetti positivi, e abbiamo trovato degli infermieri e dei piloti di idroambulanza che erano positivi al virus. Però dopo che abbiamo iniziato ad adottare le precauzioni che prima non usavamo perché di fatto non c'è nessuna indicazione di usarle, no? I casi sono arrivati a ciel sereno con l'OMS che diceva mettete le protezioni solo se uno è stato in Cina o ha conosciuto uno che è tornato dalla Cina, quindi questo era quello che ci diceva, e quindi è stato normale di fronte al fatto che i primi infetti da noi con la Cina probabilmente non era neanche mai stato il ristorante cinese. È chiaro che alcuni si sono infettati. Dopo di allora, quando abbiamo detto forse non è così, evidentemente il Covid è trasmesso anche da chi non è stato in Cina, non ha parlato con uno della Cina, non ha una polmonite grave, e allora abbiamo detto usiamo i dispositivi in questo modo. Da allora nessuno si è più contagiato. Ecco, la domanda invece era questa. Giorni fa il professor Navarrese, qui proprio in questa stessa stanza, ci ha detto noi non siamo arrivati al punto di dover fare delle scelte riguardanti praticamente le aspettative di vita, le speranze di vita, come è successo in Lombardia ma anche in Piemonte. Non è che in Veneto, come dire, abbiamo fatto i passi l'espressione buon viso a cattivo gioco, cioè sapendo che la disponibilità delle rianimazioni era limitata, si è deciso in partenza di selezionare i pazienti su terapie meno invasive o addirittura in molte occasioni nelle cure domiciliari. No, è stato fatto un giudizio di appropriatezza del ricovero come si fa tutti i giorni da sempre.
Io adesso non so cosa abbia detto il professor Navarrese, non conosco la realtà lombarda, non so se abbia dovuto fare scelte basate su logiche diverse. Lui ha sicuramente dei contatti, quindi se ve l'ha detto così. Sono stati ribaditi, in accordo con il professor Navarrese, i criteri di appropriatezza del ricovero in terapia intensiva, che sono: ricoveriamo i pazienti per i quali questa terapia è indicata. Si fa sempre, è obbligatorio farlo, perché la terapia intensiva non è un luogo dove morire. Non è che perché uno sta morendo lo metto in terapia intensiva, non è la scelta corretta per il paziente. Tutte le scelte che sono state fatte, incluso quello di non portare in terapia intensiva quelli che potevano stare in semi-intensiva, sono state fatte perché la clinica del paziente richiedeva quel trattamento. Sappiamo che in certe realtà vanno in terapia intensiva anche pazienti che non sono intubati, che fanno modalità di ventilazione alternative. Questi pazienti possono stare in semi-intensiva e di fatto i numeri credo che ci diano ragione su questo. Quindi, ripeto, allora si fanno sempre delle scelte cliniche. Si decide per esempio se un paziente ha un tumore esteso, operarlo o non operarlo, è una scelta clinica che si fa come? Valutando se quel paziente ha possibilità di guarigione. Ma questo è un compito della medicina, che non può abdicare neanche nelle ore finali della vita o nelle condizioni critiche. Sono scelte di appropriatezza delle cure. Dottore, buongiorno. Lei è a capo, tra virgolette, di quanti uomini e donne? Ho perso il conto perché sono aumentati adesso, per fortuna, e il Presidente ha anche detto che ce lo lascia questo aumento. Quindi, ma sull'ordine di quanti, se lo ricorda? Mediamente ogni centrale operativa provinciale ha circa un centinaio di dipendenti tra medici, infermieri, autisti. Venezia ne ha un pochino di più perché anche i piloti di idroambulanze. E poi però c'è tutto la componente di cooperative, di associazioni di volontariato, di personale del pronto soccorso. Il pronto soccorso ha un ruolo fondamentale nel 118 perché molte ambulanze sono gestite da loro, quindi il 118 come SUEM ha i propri uomini nel capoluogo di provincia, ma il SUEM a Dolo, a Milano, a Castelfranco, a Montebelluna sono gli uomini del pronto soccorso, che non sono dipendenti del SUEM, ma comunque sono in qualche modo coordinati dal sistema. Era qui infatti che volevo arrivare. Il Covid, l'emergenza sanitaria, ha trasformato gli italiani e i veneti in persone solidali, nel senso che cantavano alle finestre, ma andavano anche a intasare molto meno i pronto soccorsi rispetto alla fase precedente. Secondo lei questi episodi, questi fatti hanno cambiato anche la mentalità, nel senso non andremo più al pronto soccorso se ci siamo dati una martellata sul dito o riprenderemo ad affollarli? Ma allora, la prima opzione è quella che io, il Presidente e il Dottor Mantovano auspichiamo sia vera. Io ho qualche dubbio, diciamo che molto è stato sulla paura, adesso se la paura passa temo che ci sia un ritorno, anche se la nostra speranza è che molta gente abbia lavorato, che può trovare dei canali di cura diversi dal pronto soccorso e non succede niente. Chiaro che non auspichiamo che chi ha cose gravi non chiami e non venga in pronto soccorso, per carità. Quindi chi ha il dolore toracico, l'ictus, deve chiamare immediatamente il 118 e andremo immediatamente a prenderlo. Però speriamo che qualcuno abbia colto il fatto che anche se non è andato per 2 mesi in pronto soccorso è sopravvissuto tranquillamente lo stesso e ha trovato magari il farmacista, il medico che gli ha dato il consiglio di come trattare qualche sciocchezza. Ecco. Speriamo che un po' di eredità su questo ce la portiamo dietro. Buongiorno di nuovo. Buongiorno dottore, io volevo chiedere una cosa. Lei prima ha detto, ricostruendo il percorso di questi mesi, che a un certo punto le previsioni erano disastrose, con numeri che non si sarebbero potuti fronteggiare. Disastrose era poco. Come? Disastroso era poco, un termine ottimistico. Ecco, appunto, con numeri che non si sarebbero potuti fronteggiare, poi però questi numeri sono stati ridimensionati grazie anche alle misure adottate. Lei in questo caso si riferisce al lockdown? In che periodo siamo quando i numeri hanno iniziato, le previsioni sono iniziate ad essere meno disastrose? Per quale motivo? E come si sono ridimensionati questi numeri? Ma sono diversi i fattori che sono intervenuti. Ovviamente le misure di
contenimento della diffusione del virus, cioè la chiusura, il lockdown, ha sicuramente contribuito a ridurre la progressione con cui stava salendo il virus, che era una progressione esponenziale. Poi le terapie subintensive, cioè la possibilità di attuare precocemente terapie ad alta intensività ma che non richiedono la terapia intensiva. E l'insieme di questi fattori, probabilmente anche qualche approccio farmacologico, anche se adesso non ci sono ancora certezze, ma sicuramente l'approccio farmacologico ha contribuito. Quindi tutta una serie di fattori che hanno fatto sì che verso la fine di marzo era già chiaro da un lato che la crescita si stava riducendo. Si stava riducendo anche perché a quel punto sapevamo, cioè alcuni hanno cominciato a uscire ovviamente, ci trascorsi 3 settimane, che è stata l'agenzia media, quindi avevamo cominciato a fare dei calcoli che tenevano conto anche di quante persone venivano dimesse, cosa che all'inizio non potevamo sapere perché pur avendo sentito anche i cinesi non avevamo elementi certi per dire quanto sarebbe stata la degenza. In alcuni è stata molto prolungata, ci sono state persone anche state 2 mesi in terapia intensiva. Quindi diciamo che quando abbiamo messo insieme, da un lato è cambiato lo scenario, dall'altro avevamo degli schemi interpretativi che ci consentivano di maneggiare i numeri meglio, con più sicurezza. Previsioni disastrose, anzi più che disastrose, l'allarme rosso quando è stato? Fine febbraio, inizio marzo? Beh, diciamo che eravamo già all'inizio di marzo quando avevamo fatto delle stime. Se non ci fossero stati dei provvedimenti non saremmo stati in grado di trattare tutti i pazienti. Se il virus avesse continuato a crescere in quel modo, senza provvedimenti, il sistema sarebbe collassato, ma questo insomma lo sapete tutti. Regioni? Volevo chiederle quanti che magari avevano realmente bisogno di un intervento per un ictus, un infarto o qualcosa di grave hanno evitato magari di telefonare. Se avete perché lei prima diceva che a fronte di un aumento del 50% delle chiamate c'è stata una diminuzione delle immissioni, se non ho capito male. Sì. Ecco, allora se mi spiega questo... Beh, intanto è sparita tutta la traumatologia, quasi tutta. Ovviamente incidenti stradali. Incidenti stradali non ce ne sono stati, ma sono diminuiti di molto anche, ovviamente, gli incidenti sul lavoro sono calati, quindi tutta la traumatologia è praticamente sparita. Dicono gli amici cardiologi che hanno avuto meno infarti, adesso questo è un dato che andremo a vedere. Cioè hanno avuto meno infarti trattati, non che ci siano stati meno infarti nella popolazione. Noi siamo andati a vedere perché eravamo preoccupati che ci fosse gente che magari aveva un arresto cardiaco perché non aveva chiamato prima quando aveva il dolore toracico, anche perché a Brescia è uscito un lavoro che dice che hanno avuto un aumento delle morti improvvise. I dati che abbiamo elaborato fino adesso non sono ancora organizzati in maniera da dire è una pubblicazione, però noi non abbiamo rilevato questo, non abbiamo rilevato un aumento delle morti improvvise che possa essere imputato al fatto che uno non ha chiamato il 118 perché aveva paura. Però analizzeremo in dettaglio questa cosa. Noi comunque abbiamo sempre dato il messaggio, se oltre che per respira male, ma se hai il dolore toracico, chiama il 118 senza aspettare e non aver paura. Grazie. Un'altra cosa, dottore, volevo chiederle, per quanto riguarda il focolaio di Verona, che è stato un'esplosione forse la più improvvisa a un certo momento, come è stata gestita e com'è la situazione adesso? Il focolaio di Verona è stato gestito molto bene dal sistema 118, il quale ha, sulla base di quell'algoritmo di cui dicevamo prima, ha proprio creato una mappa delle destinazioni che si aggiornava quotidianamente, anzi direi di ora in ora, in modo da distribuire i pazienti ed evitare di farli affluire dove c'era già un iperafflusso. Poi abbiamo dovuto aggiustare alcune cose. Il problema della provincia di Verona è stato anche che sono stati malati entrambi i direttori sanitari, sia dell'azienda ospedaliera sia dell'azienda ULSS, e quindi abbiamo dovuto supportarli nel coordinamento delle attività. Però hanno incrementato di molto i letti di terapia intensiva, è stato anche lì un rincorrere. Devo dire che anche loro sono riusciti a rispettare il principio di un passo avanti. Hanno fatto sicuramente più fatica che Rovigo piuttosto che altre realtà dove hanno avuto meno casi per abitante. Se non ci sono altre domande,
noi potremmo chiudere qua. Ringraziamo il dottor Rosi che è a disposizione se avete Interviste. Grazie. Grazie, buon lavoro. Questo non è nei fatti, l'intervista dopo. Abbiamo visto si è appena conclusa la conferenza stampa dalla sede regionale della Protezione Civile, tra l'altro ospite proprio in questa giornata è stato il dottor Paolo Rosi, che è il coordinatore regionale del 118 urgenza emergenza del SUEM praticamente regionale, e che ha illustrato un po' tutti i movimenti, tutti gli atti che sono stati portati avanti in questi mesi di emergenza. Io prima di salutarvi vi ricordo gli appuntamenti di questo pomeriggio, dalle 16:30 alle 17:30 spazio alla ginnastica dolce, tai chi e zumba. Alle 17:30 sarà la volta della tredicina, andremo a Basilica del Santo di Padova, appunto in occasione di questi giorni in cui ci si sta avvicinando al 13 giugno, festa di Sant'Antonio a Padova, e poi a seguire sempre dal Santo la messa. Io vi ringrazio per averci seguito e vi auguro un buon pomeriggio, arrivederci.